Buongiorno cari amici e benvenuti anche oggi nel canale del vostro Marietto Veneziano. Da come avete visto dal titolo, oggi parleremo di quelle cose e quelle azioni che vengono chiamate messe nere. Perché ho visto un bel video di un esoterista che ne parlava anni fa e concordo in pieno con quello che dice. Ma prima di iniziare questa micro pillola, il vostro Marietto vi chiede di iscrivervi al canale del De Garda, del vostro Marietto Veneziano, e di venirci a trovare nei nostri gruppi Facebook e anche in Telegram, dove alle 8:30 a lunedì sera il De Garda e Marietto Veneziano tengono un percorso esoterico. In questo periodo stiamo creando una catena magica per difendere lo stivale e sarebbe bello che chi si potesse iscrivere ci aiuti in questo intento per aiutare insomma lo stivale a creare un muro di forza energetico che difenda tutta la nazione. Bene, detto questo iniziamo un po' a parlare di queste come si suol dire messe che andavano di moda, più che altro andavano di moda ed erano un po' spinte nel tempo della guerra fredda. Nel tempo della guerra fredda, a cavallo fra gli anni 70 e 90, c'erano grandissimi titoli di giornale, messe nere di qua, messe nere di là, messe nere su, messe nere giù. Effettivamente in quei tempi lì, diciamo che per ignoranza non esistevano i social, non esisteva molta comunicazione, sui giornali se si voleva attirare attenzione e vendite, chiaramente sparavano i primi titoli di pagina, mostro di Firenze di qua, mostro di Firenze di là, messe nere qua, oppure ne inventano in tutti i colori. Allora, molte cose bisogna dire che erano pilotate dai servizi segreti per creare distrazioni di massa, proprio perché c'erano situazioni contingenti di operazioni militari che servivano, che avevano bisogno di una copertura, e allora molto spesso i giornali partivano in quinta a creare grandi titoli. Bisogna anche dire che, come dice questo grande esoterista in questo video, il 90% di queste organizzazioni, di questi gruppi, erano solo esaltati e gente che non capiva cosa stava facendo, e c'era qualche magari animale morto come sacrificio, ma nella realtà era un grande lavoro di ignoranza e di accumulo di egregori. Di egregori che vi ho già spiegato nelle altre pillole che cosa sono. Purtroppo queste persone che esaltate entravano in questi gruppi che facevano queste messe non sapevano che c'è un prezzo da pagare, e cioè quando uno entra in queste pagliacciate, l'egregore che si è creata purtroppo non vuole che queste persone entrino, cioè escano da questa struttura, e quindi di conseguenza faranno in qualsiasi modo per non farli più uscire. Ricordo anni fa che si è presentata una signora che aveva fatto una scemata di questo tipo e si era fatta addirittura tatuare un tatuaggio sul corpo, e questo tatuaggio aveva dentro una egregore, un'entità, e chiaramente stava male, sembrava, insomma, questa entità la governava, no? Quindi consiglio a tutti di non far parte, di non entrare in questi gruppi che fanno messe nere, che di magico non hanno nient'altro che delle cose cialtronesche. Poi c'è effettivamente quell'1% di persone depravate, ricche, soprattutto sono persone ricche che non sanno cosa fare, effettivamente magari hanno il vellone e lo usano per fare queste porcherie. E lì c'è un famoso avvocato sul web che spiega alcune di queste strutture, le ha anche smascherate, e effettivamente lì c'è del vero, però purtroppo lì di magismo non c'è niente, c'è al massimo della negromanzia, però purtroppo il costo, diciamo karmico di entrare a far parte di una struttura del genere è pazzesco, perché io ho visto con i miei occhi gente che si sono reincarnata, che nelle vite prima erano su quella falsariga lì, che praticamente partecipavano a queste messe nere importanti, serie, e vi devo dire che quando uno vede il risultato finale nella vita dopo, insomma, gli passa la voglia di stare su questa terra.
Un giorno parlavo con un grande esoterista della via di mezzo, né della mano sinistra e mano destra, e gli ho detto: ma perché non li fermate questi tipi qua? E lui si è voltato e mi ha detto: sai, se c'è del karma nero, del brutto karma, queste persone sono nate per raccoglierlo e non ce lo danno a noi, non lo fanno raccogliere a noi, perché effettivamente il karma c'è e qualcuno lo deve raccogliere, e queste persone sono nate purtroppo, anche se ne traggono benefici materiali, a pulire la strada per gli altri. Quindi effettivamente c'è una percentuale che da queste messe nere ne trae un beneficio materiale, ma questo beneficio materiale non viene contrabbilanciato con il dolore che dovranno passare sia nel basso astrale che nella vita a seguire. Quindi per loro la quinta dimensione o il mondo a venire è precluso a priori. Quindi, cari amici, lontano da questi gruppi che passano adesso sui social, che invitano con roboanti messaggi, satanismo di qua, messe nere di là, queste cose qui non hanno niente a che vedere col magismo. I veri maghi praticamente operano quasi sempre da soli, hanno nel proprio DNA, nella propria corpi sottili, queste conoscenze esoteriche che vengono tramandate nelle loro vite da millenni, e quindi questo nuovo spot pubblicitario di messe nere di qua di là, che praticamente esistono negli ultimi 1700 anni, che poi in fondo è stato anche un po' pompato dalla controparte, no? Non sono altro che degli accumulatori di egregori, no? Che servono poi praticamente solamente al capobranco. I giornali, come vi ho spiegato, ne hanno sempre fatto una gran cassa, perché in quel periodo di, come si suol dire, guerra fredda servivano dei catalizzatori. Il mostro di Firenze è stato un clou che, come dice il bravissimo Carpe Oro, che è un bravissimo, come si suol dire, divulgatore di esoterismo, questo mostro di Firenze non erano altro che sacrifici umani pagati e, come si suol dire, sponsorizzati da un gruppo deviato mentalmente massonico. Ma qui, se volete, andate a cercare il video del bravissimo Carpeoro che lo spiega sul tubo. Bene, cari amici, detto questo, il vostro Marietto vi dice di stare lontano a quei gruppi che parlano di messe nere, di queste cose cialtronesche, che alla fine non fanno altro che a far attaccare alle persone egregore entità. Se pensate che si possono attaccare alle entità solamente prendendo il carrello della spesa, figuratevi a far parte di questi gruppi che non portano a nessun tipo di benessere, né sia fisico, né spirituale, né materiale. Bene, cari amici, detto questo, il vostro Marietto vi chiede, se non avete ancora fatto, di iscrivervi al canale di Legare Marietto Veneziano, di venirci a trovare nei nostri gruppi Facebook e di seguire sempre anche le micropillole sulla radiostesia e radionica, in cui ultimamente Marietto ha iniziato una serie di micropillole di insegnamenti basic. Grazie cari amici, alla prossima, ciao!